Partito... Azione! Abbiamo fatto una festa, eh? Cioè, facciamo una canna? Ma che canna? Io quella roba non la uso. E tu non dovresti mica fumare, sai? Non dovresti neanche bere. No, perché sei un pilota. Non sai quanto tempo era, io non mi divertivo così. Ho ballato, ho cantato, ho bevuto tequila. Ho scopato in macchina. Cosa hai fatto in macchina? Ho scopato, Loris. Che fai, fratello maggiore? No, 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 io non faccio un fratello maggiore. Però sono tuo fratello, cazzo, tu non le devi fare queste cose. Non me le devi raccontare poi, non me le raccontare. Ma come, prendo una curva a 200? Ti preoccupi se mi faccio una scopata? Cazzo, cazzo. Il vestito di mamma l'ho macchiata. Sai che ti dico? Vaffanculo a lei al vestito. E vaffanculo pure a papà. E vaffanculo pure tu. Sì, vaffanculo a tutti quanti. Oh, tu non mi puoi mica parlare così, sai? Perché io sono un fratello. Sei un coglione, sei. Ma io sono un coglione. Sì. Sono un coglione. Guarda che se non era per me, tu stavi ancora a sparecchiare i tavolini a 25 euro al giorno nelle osterie di merda. Perché io ti ho dato una chance nella vita, ti ho insegnato a guidare, ti ho insegnato a campare. Non mi lo insegnare, Loris. Ascoltami bene. Abbiamo ancora una gara, una soltanto. E se l'avevi ancora risolto tutti i miei problemi. E tu fai quello che cazzo ti pare. Allora vedi come sei ridotto. Oh, vaffanculo. Vaffanculo. Guarda che io ho lasciato tutto per stare qui con te ad allenarti. Ho lasciato la mia donna per allenarti. Tornasi. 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 Tornasi.